Un solo voto salva la riforma del catastro di Mario Draghi. La maggioranza ancora una volta si spacca in commissione alla Camera. Lega, Forza Italia e Coraggio Italia si schienano contro il governo provando a cancellare la mappatura degli immobili prevista da un articolo della legge di delega fiscale approvata a ottobre in Consiglio dei Ministri senza la presenza della Lega. Il Partito Democratico, Pentastellati, Italia Viva e Leo hanno difeso il testo a spada tratta insieme ai centristi di Noi con l'Italia. Forza Italia aveva presentato una riformulazione del testo che lasciava in piedi solo la ricerca degli immobili fantasma cancellando la mappatura. Una proposta che aveva trovato il consenso della Lega ma inaccettabile per il governo e per il centrosinistra. Alla fine Forza Italia ha sostenuto lo stralcio ma Lega, Fratelli d'Italia e C hanno votato contro. Finisce 23 voti a 22. Per il leader del Carroccio Salvini la sinistra ha di fatto imposto al governo di aumentare le tasse sulla casa. Il segretario Demmeri Coletta è chiaro hanno tentato di far cadere il governo e non ci sono riusciti per un soffio. Una foglia sventata in piena guerra. Per Giorgia Meloni è surreale che dopo due anni di pandemia e durante una crisi internazionale potenzialmente devastante l'esecutivo pensi a stangare gli italiani colpendo la loro proprietà. La riforma del catasto dice è una patrimoniale nascosta.